Allora, attenzione, qua ci sono due coppie, fresche di matrimonio, quindi speriamo... Fresche e mica tanto, vabbè, dai! Dai ragazzi, dai, che questa è la prova della... DJ, sei pronto? Eh? È vivo il DJ, dove sono? Si è spostato di nuovo? Ah, sì! DJ, ci sei? Ok! Ok! Eh, non ti vedo, dissi! Ok! Ci siamo? Ci siamo! Eh, ma poi, quello è il bello, quello è il bello! È una lamentela che faccio sempre in più, ultimamente, non si vede un sacco, ma che bruca a fine! Allora, attenzione, per la prima e l'ultima volta, non ci saranno più repliche, con My Name is Chichi, le due coppie di sposi! Musica! Per empatizzare questo bello schifo che verrà! Posizione, posizione! Fuuu! Su che vai per voi fare il suggeritore? Ma no, dai, più bello sono cose che non è quelli! Go! Dai! My name is Chichi! Chichi, Chichi, Chichi! My name is Cha-Cha! Clap, Clap! Chacha, Chichi! Chichi, Chichi! Chichi, Chichi, Chichi! Clap, Clap, Chichi! Gino, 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 Gino. Gino, Gino, Gino. Gino, Gino.